ogni mattina in Africa una giovane gazzella si sveglia felice se sa di poter andare a scuola avere medicina e bere acqua pulita ogni mattina in Africa un giovane leone si sveglia e sa che quando le giovani gazzelle sono felici corrono più veloci e lui rischierà di rimanere a bocca asciuta non importa che tu sia leone o gazzella l'importante è sapere che in Africa i bambini sono felici e non vogliono la carità ma salute e istruzione